Oggi facciamo pasta ai broccoli a modo mio. Fai cuocere le scimette dei broccoli circa 5 minuti in acqua bollente salata. Nel frattempo metti un po' di olio in una padella, lo fai scaldare e aggiungi cipolla fritata e pancetta. Dopo circa 3 minuti aggiungi le scimette dei broccoli cotte e poca acqua di cottura dei broccoli. Schiaccia un po' i broccoli, fa insaporire un minuto, alla fine io aggiungo lo stracchino. Fai sciogliere a fiamma bassa e spegni. Pepe a piacere. Porta a bollore l'acqua dei broccoli aggiungendone altra. Aggiusta di sale e fai cuocere la pasta. Aggiungi la pasta cotta al condimento con poca acqua di cottura della pasta. Pasta ai broccoli pronta!